Tu non vieni? No, se io resto qua Ma insomma, ma che vuole tuo padre da me? Ma non lo so, se le solite cose parlate, ma poi scusa, ma che te fa paura? Paura? Paura di che? Ma chi ha apprisa la scatola di biscotti? Ce l'ho io, ce l'ho io Ah, ce l'hai detto Ah, eccote qua Augusto? Che c'è? C'è Sergio Ah, vattene un po' a casa, devi riuscire a fare un discorso con questo E tanto avevo finito E sei degnato finalmente da venire qui Guarda che ti ho fatto a suo negozio Eh, bene, si andava da così a così Te l'ho rifornito di tutta la roba Ci ho speso le milioni, ma tutta la roba devo guarirà Chi è? Senti questo prosciutto che è Senti com'è dolce Eh, ho mangiato Senti questo prosciutto, d'ho detto è dolce E' un zucchero, Sergio, lo senti? E' un olivo, chi è? Senti questo olivo, queste sono greche, sono Grechi Eh, no, ma dai, sono grechi Sono buoni Come sono? Tira la verità Sono greche Senti, Sergio Io credo che mi fa un bel discorso Mi devi dire Se non so troppo indiscreto, ma di che cazzo vuoi da mia figlia? In che senso? In che senso? Io ho una figlia sola E non mi va che va presa in giro Ma io mica la prendo in giro, anzi Mi è morto, io riconto al fatto e mi è successo ieri Mi ha detto a papà, mi porti a comprare un po' di scarpe a Via Veneto Capirai a me mi sono allargato il cuore, io e mia figlia a Via Veneto Poi chi me la guardava Mentre se stava guardando la padrina degli scarpe Passano tutti i giovanotti e dicono una frase che a me non mi è piaciuta Io mi ci dico la cornuto Via qua la cornuto E' venuto tutto spavardo il più grosso Mi ha dato un cassotto in bocca Me lo so guardato Ho sputato e ho detto manca il sangue Mi fa uscire la cornuto in guardia Gli ho dato un destro in bocca Mi è cascato per terra come Gesù Cristo Gli ho rotto il setto nasale Gli ho frantumato le mucose E gli dicevo alzati Alzati la cornuto Alzati gli ha detto Pieno di sangue per terra E' il tolitri Non s'ha alzato Me lo so guardato Me lo so girato Me lo so risistemato a giacca Mi ha detto papà che è successo mi fia Niente Due di passaggio No ma comprai scarpe gli ho detto Senti Te la sposi o non te la sposi mi fia No ma io me la sposo Adesso giusto il tempo un po' di Così un po' di ingranare con questo lavoro nuovo Ah Sergio so quattro anni che ingrani Con questo lavoro Qui dentro ci ha ingranato tutto Ah Sergio Pensa che mi fia Pensa che mi fia